il gruppo faglio il gruppo faglio il gruppo faglio il gruppo un peso di merda adesso ha preso un calcio anche sotto non muodice non muodice non muodice mettete il cagliano e lo muodice e rimanga il brasiliano per tutta la prima volta non aguardo un cuore di merda peggio di camorane Grazie a tutti.